15 semaforo 5 4 3 2 1 vai 70 sinistra 4 più persi poco destra 3 più 50 sinistra 5 sinistra 4 meno in stop sinistra 2,60 a cancello stop in pressione a destra 200 sul dosso sinistra 5 persi destra 3 60 a rally sinistra 5 meno 60 stiora sinistra 3 corta 40 dopo dosso 10 si poco destra 3 più corta 50 si poco destra 3 più corta 50 sinistra 2 ritardo destra 5 lunga e chiude poco per attenzione si salto destra 4 20 e destra 5 persi sinistra 4 si poco destra 3 più 70 sinistra 4 corta 100 si poco destra 4 persi sinistra 4 corta 50 sinistra 5 corta 20 stop no destra 3 più stop no destra 3 più per si sinistra 3 più lunga apre 70 alla casa sinistra 3 salta per destra 5 70 al traliccio destra 2 più gira sale destra 2 più gira sale per sinistra 5 20 stop tornante sinistro per destra 5 meno lunga 50 sinistra 4 meno corta per destra 5 60 dopo dosso 30 e attenzione ritardo destra 3 80 sinistra 4 per destra 4 per sinistra 3 più 30 sinistra 3 più 30 si fuoco destra 4 per sinistra 5 stop destra 2 stop destra 2 e destra 5 40 stop attenzione no sinistra 1 120 20 si si poco destra 3 più in no sinistra 3 corta no sinistra 3 corta 60 dopo dosso si destra 4 doppia per sinistra 4 meno per anticipa si destra 4 30 no destra 4 meno corta 70 sinistra 5 lunga scende 50 attenzione sul salto destra 3 scende in 20 stop inversione sinistra inversione sinistra 100 sinistra 5 60 sinistra 4 lunga apre per destra 4 più 40 attenzione sinistra 5 attenzione sinistra 5 50 scende destra stesso tempo sinistra 4 più lunga 20 alla barriera in destra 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 4 più 100 sinistra 4 meno è 40 ritarda sinistra 3 più lunga 20 ritarda destra 2 lunga e gira per sinistra 4 corta destra 4 più sinistra 3 sinistra 3 60 destra 3 lunga giù ne poco per sinistra 4 e 40 sinistra 3 lunga e gira 30 destra 4 due tempi apre 90 due tempi lunga apre 90 stop destra 3 lunga e chiude stop destra 3 lunga e chiude in sinistra 3 lunga 100 allo zip sinistra 4 meno lunga e sinistra 4 meno salta in stop destra 3 lunga 90 sinistra 4 piena 140 stop sinistra 3 lunga stop sinistra 3 lunga 100 destra 3 lunga 60 ritarda poco scivola sinistra 3 lunga 40 sinistra 3 lunga 40 attenzione destra 4 al secondo piri destra 3 più lunga destra 3 più lunga per sinistra 4 meno fidati 130 sinistra 4 lunga e chiude 3 4 lunga e chiude 3 50 chiude 3 50 destra 3 lunga 60 scigano scigano sinistra scigano sinistra scigano destra sinistra destra 4 60 scigano connessi stop scigano destra sinistra 3 più lunga sinistra 3 più lunga 120 20, si blocco, destra 3 più lunga, 90, sinistra 3 lunga, 80, sinistra 4 meno e stop, attenzione, destra 3 lunga, salta e uscita, attenzione, destra 3 lunga, salta e uscita, 70, destra 5 meno, 130, destra 4 in 30, stop, sinistra 3 più, destra 4, 30, stop, sinistra 3 più, e 20, eccola, 20, sinistra 2 più sporca, verso il dosso, destra 5 e 40, 50, dopo dosso 60, salta prima, sinistra 4 meno sconnessa, ricorda, 40, destra 4 corta, 70, sinistra 4 meno 100, accenno sinistro e stop dormante destro, 50, destra 4, per sinistra 4 più, per destra 4 30, sinistra per destra 5, fine per sinistra 4 meno, stop.